un bel gattino nel giardino wow complimenti quasi peggio delle battute di paperissima sprint ho fatto una rima su un momento ma io riesco a capirti grande premio nobel non è normale che tu riesca a parlare se per questo non è normale neanche che tu sia al mondo colpo basso questo colpo basso dai su sparisci dalla mia vista che mi dai fastidio ma tu perché parli milanese? e comaggio a parlare fatta la cazzatura ma capito? strunza no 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 in verità parla come vuoi cioè il milanese è bellissimo ecco bravo adesso vedi di andartene se non vuoi che ti uccida nel sonno ma comunque come nel sonno? vai vai che? che? ah? ah? ehi giardiana si? sta senza pensiero grazie a tutti grazie a tutti